Ehi-ya Nella puntata precedente di Lost Planet Ah no, aspetta Una produzione giochi viscerali Una produzione adesso facciamo Battlefield Spazio Morto 3 Lo chiamerò così, Spazio Morto Il mio è stanto, il più stanco del bot Guarda il moccolo qui, sta sul naso del tizio Guardate le orecchie viola Sì, ma perché si è tolto il casco? Perché così prende un po' di freddo Cos'è? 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 Senta! La posizione è impossata! Sono tre ore che lo facciamo e non abbiamo trovato nulla Sono tre ore che fate cosa? La posizione impossata? What? Vieni qua che... Guardate, mi metto i sottotitoli anche io Ma metti in gioco il basso anche a te? Sì Ma questa cosa è fantastica Le troll Oh mio, mi starò per attaccare Eeeh, frizzo il gioco Dove cazzo stanno i sottotitoli? Eh, guarda, a me manca... Su audio Completamente totale del gioco Oh, vabbè Ah, brani Aspetta, è dall'altra parte Che bello però là, l'effetto di neve Sì Non riesco a vedere niente Come cazzo siamo finiti in mezzo a questo casino? Il dottore ha messo di noi sempre Oh, andiamo Kaufman Non siamo veri soldati, Cristo Tu non sai nemmeno come si impugna il fucile Tu non sai neanche come si impugna il fucile Uh, che bitch Il mio facciale è il bitching Beh Ehi, doc, l'ho trovata Ben, riuscite ad entrare? E' sigillata Guardatevi intorno, deve esserci un moto Beh, neanche siamo arrivati qua Già dice che è sigillata Le porte con schifo non vengono Così potremo ammazzarci prima di morire congelati Ci apriamo la strada sparando No, devi sparare Ehi, profi Che non lo sai Ma il primo colpo non era evitabile per me Lungo, lungo, circa mezzo metro Ovvio Lo vedi? Ho già tolto metà fila con il colpo Eh, perché tu devi morire Il fumo che non fa passare Nulla Nice Ragazzi, meno male Non lo è un piede di porco Meno male che ho abbassato il volume Aspetta che abbasso un po' il volume Eh, stai morto Eravamo tutti i due Beh, mi ha tolto un quadratino Cioè, un'attacchettina solo Perché a me mi ha smezzato? Perché io sono better Mi sa che ho più vita Oh Sì, mi sa che ho più vita io Non si contano le tacche? Sì, si contano 3 6 Eh, a me la produzione è un casino No, avevo 12 Tu ne hai 4 Ancora un po' Ora spiegami Com'è questo cheat potente Eh no, perché io l'ho già finito sto gioco Eh beh, startando una nuova partita Ti fattene comunque Non è nuova partita più È nuova partita e basta Ah, boh Vai, vieni a prendere il pulsantino All day to achieve All day to achieve Ci sono Ok, il mio dov'è? Complimenti? Il mio, comunque io sto vedendo te Quindi il mio non solo lo sta facendo Conveniente Grappace, conveniente C'erano tutte le navi Ma c'è proprio di tutte linee? Cos'è che vedi? Linee, tante tante linee No No No, perché sono veramente impurentato Eh, corri che è morbido Arrivo Ma stai scodendo tutto lì veramente Orca troia, ho perso metà vita Perché ero troppo avanti E ho perso vita Possiamo scivolare anche se il piano era un piano E l'altro Ricorda di passarci dentro E ora ci dobbiamo sovrapporre Porca troia E c'è solo il tuo E il mio Orredi dead Tutto supponiamo che sia morto Supponiamo che potete E ti togli la masca Perché te la togli? Perché sa che sono in una cutscene Tutto il viso rosso Mezzo pallido Mezzo violaceo Beh Gli arriva C'ha i piedi che gli arrivano alla testa Ma ci ha preso dentro comunque Ok Che possiamo farcela signore C'è ancora tempo Abbiamo fatto un casino Così Doppiaggio a casa Abbiamo fatto un casino Per il bene della terra E delle colonie sovrana Ami la terra figlio Tua madre Tuo padre Tipico discorso da pazzo No Ami i tuoi genitori Sì Sono felice E perché se non era felice Non gli sparava Nel frattempo Il tuo personaggio Sta a guardare Tutto quanto Da una condizione safe Mi hai nascosto E fa un cazzo Cazzo E ora Dici a far il mio pazzo FRIZE Stia Sono carico E ecco Sono arrivato Che è successo Oh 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 Non è che si è ucciso Prima di vedere Che i dati Sono stati eliminati Per il mio pazzo